Da attenti al lupo a attenti all'orso il passo è molto breve. L'area pedemontana tra il Vicentino, il Trevigiano e il Bellunese fino ai confini con la provincia autonoma di Trento è ormai costellata di segnalazioni. Quelle del predatore sono ormai quotidianamente nelle cronache e nella vita di malghesi e allevatori che fanno i conti con gli assalti famelici nei confronti dei bovini al pascolo. Si aggiunge ora anche la conferma della presenza di orsi. Dopo gli avvistamenti documentati anche dalle fototrappole della presenza del plantigrado nella zona di Seren del Grappa nel Basso Bellunese, arrivano segnalazioni anche in aree ancora più meridionali. Un nostro telespettatore ci ha infatti riferito della presenza di un paio di orsi nell'area della Val Cesilla, tra il Monte Asolone e il Monte Pertica. Il problema appare ancora di maggior portata dato che l'avvistamento sarebbe avvenuto in pieno giorno, in una zona ricca di sentieri e molto frequentata da escursionisti, anche famiglie con bambini e animali domestici al seguito. La raccomandazione in caso di incontri come questo è sempre di mantenere la calma, evitando di avvicinarsi e tornando possibilmente sui propri passi, avvisando il numero di emergenza 112. L'ipotesi che anche l'orso, oltre al lupo, si stia avvicinando alle case ormai non è più così remota.